Si chiude una stagione praticamente perfetta per il Città di Messina, in scena al Biazzi di Ragusa per affrontare l'ormai retrocessa Città di Ragusa. Ben ritrovati amici della Wii Sport con la 30ª e ultima giornata del campionato di eccellenza. Si affrontano due squadre che per un motivo o per un altro hanno già chiuso ampiamente da settimane la propria stagione. Il Città di Messina infatti è approdato in Serie D ormai da 2 giornate e come vi abbiamo raccontato in precedenza il Città di Ragusa è una delle squadre già retrocesse in promozione. Andiamo a vedere le due squadre che scenderanno in campo. Il Città di Messina cambia qualcosa, Mister Furner infatti fa ruotare la propria formazione, si schiera con un 3-4-2-1, in porta ci va Maisano per la seconda settimana consecutiva, in difesa Leo, Bombara e Porcino, sugli esterni Fofana e Ginagò, Calcagno e Quintoni in mezzo, Di Vincenzo e Princi a supportare l'unica punta alla corte. All'altra parte risponde Ragusa con Cilmi, Lagarruba, Lavaccara, Bellivaterra, Tavolino, Silla, Bellina, Macca, Vigari, Baghi e Manfred. Città di Messina che attacca in maglia bianca, inserti giallorossi a destra verso sinistra dei vostri videoschermi, maglia blu, total blu anzi per la formazione della Città di Ragusa. Subito prima occasione per i giallorossi, il pallone viene messo dentro, respinto male dalla difesa della Ragusa. Di Vincenzo sfiora il gol dell'1-0, sono passati solamente 27 secondi sul cronometro e subito l'attaccante classe 2000 a provarci. Di Vincenzo sarà uno dei più attivi soprattutto nella prima parte di gara, subito con Fofana, bella combinazione sulla destra, Di Vincenzo salta a due avversari, prova a mettere in mezzo per Princi, va a deviare un difensore della formazione del Ragusa, si tratta di Lagarruba in questo caso sul corner successivo. Ancora una volta il Città di Messina riesce a trovare un pericolo, azione prosegue con Quintoni, Calcagno lancia Di Vincenzo che stoppa il pallone e riesce a trovare il gol dell'1-0, tutto annullato però per posizione di fuorigioco, molto dubbio a dire il vero questa chiamata da parte del direttore di gara. Ginagò sulla sinistra, rientra con il destro, ancora Ginagò che mette il pallone dentro, la corte non ci arriva Di Vincenzo che con il mancino ci prova, Cilmi mette in calcio d'angolo, non riesce a trovare la prima gioia del gol in campionato con la maglia del Città di Messina. Di Vincenzo che ci sta provando comunque in tutti i modi sul corner successivo, Quintoni mette dentro, la corte spizza con la testa, è una cannonata che si va a stampare sul palo. L'azione prosegue ancora con Calcagno che lancia sulla destra, Quintoni stop, resiste a una carica di un difensore e trova il gol del vantaggio, seconda rete stagionale per Giuseppe Quintoni che con il sinistro riesce a battere Cilmi, forse una deviazione che favorisce l'ingresso in rete del pallone. Al 19esimo Quintoni porta in vantaggio il Città di Messina. Prova a rispondere dall'altra parte il Ragusa con questo calcio di punizione di Macca, non arriva nessuna deviazione da parte dei suoi compagni, pericolosa comunque la squadra locale. Porcino, sponda di testa per la corte, Princi trova la corrente Ginagò sulla sinistra, ancora Ginagò, il solito movimento a rientrare con il destro, palla dentro per la corte, stop, pallone con il piattone, incredibile l'errore di la corte da pochi metri, è un gol che solitamente è nelle corde dell'attaccante del Città di Messina. Qui poi Calcagno che va a servire Fofana, l'esterno rientra sul mancino, mette il pallone dentro per la corte che stoppa e con il destro trova il gol dello 0-2, raddoppia il Città di Messina grazie al Re Leone. La corte e il suo terzo gol stagionale, arriva alla mezz'ora del secondo tempo, poco minutaggio in questa stagione per la corte, i gol comunque sono sempre arrivati per l'attaccante di Mister Furner. Poi Princi riesce a sprintare sulla destra, salta diretto un avversario, mette dentro, ancora lì per la corte che trova il 3-0, gol facile per Franco Lacorte che al 35esimo sigla la propria doppietta personale e il 3-0 triplica il vantaggio il Città di Messina. Ci prova Princi nel finale di primo tempo, il suo destro però è sballato, arriva il duplice fischio da parte del direttore di gara che manda le due squadre al riposo. 3-0 per il Città di Messina che sta passeggiando al Biazzi di Ragusa. Il secondo tempo si apre con una decina di minuti di pura accademia per la formazione giallorossa, non succede praticamente nulla e allora Mister Furnari a dare emozioni infatti arriva all'esordio in prima squadra per il classe 2002 Forestieri che va a rilevare Maisano, il giovane portierino della scuola calcio della Città di Messina. Ricorderà sicuramente quest'ultima giornata. Tanti applausi a Ragusa da parte della società della Città di Messina. Entra anche Costa per rilevare Porcino, si va a schierare in una posizione inedita di centrale difensivo. Poi Calcagno sbaglia di grosso e mette in difficoltà Costa che deve stendere Vigari sull'esterno dell'area di rigore e calcio di rigore appunto per la formazione della Ragusa. Sul punto di battuta è lo stesso Vigari ad andare, affronterà Forestieri per questo penalty, si aspetta il fischio del direttore di gara, parte Vigari che va a spiazzare nettamente Forestieri e trova il gol
dell'1-3 per il Ragusa. Al 67esimo prova ad accorciare le distanze la formazione locale grazie al giovane attaccante. Entreranno anche Di Stefano e Lo Giudice nella formazione della Città di Messina. Finiscono i cambi per Mister Furnari, qui Ginagò che va a servire Lo Giudice, resiste a una carica, ancora Lo Giudice che mette il pallone dentro, Di Stefano si divora l'occasione per il 4-1, doveva soltanto spingere il pallone in rete il giovane esterno di Mister Furnari. Poco dopo azione praticamente fotocopia, stavolta Lo Giudice mette dentro per la Corte che aggredisce tutto solo l'area di rigore e trova la tripletta personale e trick, come direbbero gli inglesi, per Franco Lacorte. Quinto gol stagionale al 77esimo, ancora una volta è la zampata del Re Leone, stavolta con il colpo di testa che va a mettere i titoli di coda non solo sulla partita ma su tutta la stagione del Città di Messina. Amici della Wisport, finisce l'ultima giornata del campionato di eccellenza, il Città di Messina si impone per 4-1 sul Ragusa. Da Antonio Caroè è tutto, un cordiale saluto e ci rivediamo in Serie D.